Ci facciamo riconoscere appena arriviamo, siamo turisti per caso, parliamo solo italiano Siamo esperti della moda, ci ha fatte con le calze rosa, lassiamo il conto da pagare al ristorante Oggi è il 5 luglio, sono le 10.40, è un po' tardi Questo è un vlog home 4, la stessa di 4 Adesso sto editando il vlog di ieri Ieri sera ho fatto il ciuccio, è venuto così, comunque lunghi, troppo benedico Ci aggiorniamo a cuidare comunque, non devo dire niente Sono le 5.51, diciamo un po' tardino del giornale questo vlog home Ma diciamo che ho fatto un po' di cose Come ho detto, ripeto anche per la scuola Posso la scheda e foto merenda Ho fatto tutto, ho fatto un po' tutto Adesso mi sono messa andata sul computer per vedere alcuni video e poi devo fare un po' di sistemare a scappi e un po' di sistemare a camera E dopo mi riposo Come ho detto, i video usciranno i giorni alternati alle 2.30 Poi sto facendo un esperimento Passate Questa agenda Che dopo mi farò una coperta un po' qui decente Questo momento deve scrivere la mia agenda A mano, praticamente a mano Un po' così Per vedere come viene Forse cambierò Un po' il metodo Sì cambierò Come se cambierò Adesso lo faccio un po' più meglio Sulla prima volta Un primo foglio dovevo farlo Allora, va Dunque La mattina Nel regalo Che il regalo non ce l'ho E lo faccio ammalzare Così Sperate che lo trovo Lo faccio ammalzare Dall' O forse Dall' Ci sono finti No Sperate che lo trovo ammalzare Andiamo per le strade Il nostro himno nazionale Da Milano giù in Salento Un milamento per il tempo Ci odia tutta la Spagna La Germania e la Francia Portiamo nel mondo La nostra ignoranza Svolgiamo il frigo bar Ma non lasciamo la mancia E distruggiamo tutta la Santa Siamo italiani in vacanza Siamo italiani in vacanza Indenziamo souvenir Di dove non siamo mai stati In confronto Pio e Medeo Sono molto più educati Al party siamo già arrivati Ma non ci hanno mai invitati Ci proviamo un po' con tutti Anche se siamo fidanzati Ordino una carbonara Ma sembra cibo per cani Non conosco le altre lingue Tanto parlo con le mani Ci odia tutta la Spagna La Germania e la Francia Portiamo nel mondo La nostra ignoranza Svolgiamo il frigo bar Ma non lasciamo la mancia E distruggiamo tutta la Santa E distruggiamo tutta la Santa Siamo italiani in vacanza Siamo italiani in vacanza Siamo italiani in vacanza Siamo nati per viaggiare Ma pensiamo al nostro mare Facciamo le valigie Ma vogliamo ritornare Ci odia tutta la Spagna La Germania e la Francia Portiamo nel mondo La nostra ignoranza Svolgiamo il frigo bar Ma non lasciamo la mancia E distruggiamo tutta la Santa Siamo italiani in vacanza Guida fino alla mattina La luna che mi accompagna fino a te In montagna al mare in una laguna Se ti trovo non è fortuna ma Solo l'inizio dell'estate Le nostre litigate Ce le paghiamo a rate Dai, adesso Serve un posto un po' meno caldo E una casa per noi soltanto E tu sai dov'è Dimmi dove e quando Dimmi dove e quando Da stasera non arrivo in ritardo E non ho più nessuna scusa stupida Non contare anche il traffico che c'è Ciao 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 Ciao